Ex Silva di Taranto, il Ministero ha concesso l'autorizzazione integrata ambientale nonostante il no degli enti locali, un parere istruttorio conclusivo che come dire, è stato particolarmente contestato e sicuramente non avallato dal Comune e dalla Provincia e dalla Regione. Cosa accade? Adesso lo chiediamo all'assessora all'ambiente della Giunta Bitetti, la Giunta Comunale di Taranto, Fulvia Gravame, che è in collegamento con noi. Buongiorno assessore. Buongiorno a te, ci diamo il tu, no? Sì, ci diamo del tu, diciamo, in realtà ci conosciamo da tanti anni, però io facevo finta di essere formale, invece no. Bene, allora Fulvia, te lo chiedo chiaro, pulito. Il Ministero sostanzialmente scavalca, se vogliamo, ignora gli enti locali e concede il via libera all'ex Silva. Che succede adesso? L'Ilva è autorizzata a produrre a carbone con la tecnologia attuale per 6 milioni di tonnellate annue per 12 anni. Quindi di fatto ieri è stata una giornata negativa per la città, per la provincia, per gli abitanti e anche per i lavoratori, perché come sappiamo, nei fatti, oltre ad avere tutta una serie di problemi che sono in cassa integrazione, gli impianti sono sostanzialmente fermi e quindi di fatto non hanno un reddito pieno, non hanno neanche una prospettiva buona dal punto di vista lavorativo e hanno anche un problema serio di salute. Abbiamo scoperto che secondo i dati INAIL la provincia di Taranto è quella che ha più lavoratori malati di cancro in tutta Italia, quindi abbiamo un dato drammatico che probabilmente riguarda anche i lavoratori Ilva, cioè se no non si spiega la differenza fra Taranto e altri SIN della stessa Puglia. Certo. Quindi abbiamo, vuol dire di fatto produrrà a carbone e poi ci sono altri documenti in ballo, cioè c'è l'accordo di programma. Ecco, proprio su questo assessore, c'era stato raccontato dal ministro Urso che l'accordo di programma era necessario per l'autorizzazione integrata ambientale, che era necessaria per evitare la sentenza di Milano. Collegamenti fatti dal ministro ma che al momento trovano riscontro nella realtà, nel senso che voi non avete firmato l'accordo di programma ma l'AIA è arrivata lo stesso. Che succede? Sì, ma infatti niente, intanto ieri la conferenza di servizi ha approvato il parere istruttorio conclusivo, quindi a valle del lavoro che hanno fatto i tecnici che hanno inserito varie prescrizioni. Comunque sì, i tre ministeri dell'ambiente, della salute e dello sviluppo economico, il MIMIT, hanno dato parere positivo e il PIC è stato approvato. Poi ci sarà una fase successiva ancora in cui formalmente sarà approvata l'AIA e poi ci sarà il decreto del governo. Quindi ma voi potete opporvi in qualche modo, un ricorso, non lo so, adesso allora questo va valutato con i funzionari, col dirigente dell'ambiente e con l'ufficio legale eventualmente. Rimane il fatto che il governo ha dimostrato la falsità, si è contraddetto palesemente, perché è evidente che il procedimento di AIA, di rilascio dell'AIA, non c'entra nulla con l'accordo di programma. Insomma, e vedremo come andrà a finire questa ennesima contrapposizione. Intanto grazie all'assessora Fulvia Gravame per essere stata con noi. Grazie a voi, grazie a te. Fulvia, buona giornata e buon lavoro. Buona giornata e buon lavoro a tutti. Grazie.